Restano negative all'apertura di questa mattina tutte le principali borse europee influenzate dalla chiusura in rosso di Wall Street e Shanghai. Milano ha avviato gli scambi in calo con il meno 2,%, andamento ancora più a ribasso per Francoforte, meno 2,26%, male anche Londra, meno 1,88%. Ma è soprattutto la volatilità a farla da padrona sui mercati azionari, che avanzano in ordine sparso e in molti casi subiscono inversioni di rotta. È il caso di Shanghai che, dopo aver cercato di migliorare l'andamento dopo le turbolenze delle ultime giornate, alla fine ha chiuso ancora in rosso dell'1,2%. L'intervento della banca centrale cinese, che ieri ha cercato di arginare il panico tagliando i tassi dello 0,25% ed effettuato una nuova iniezione di liquidità, non è riuscita a frenare le vendite. È stato il Giappone a trarre benefici dalla mossa cinese. La borsa di Tokyo è chiusa in positivo con oltre il 3%.